Siamo sull'aereo! Non quell'aereo, quello è un altro aereo Poi fate la sega, fate una sega in avanti E poi leccarti le dita Questo lo lasciavo immaginare Dare carponi in giro Perché è divertente Se stai per morire, muori scalza Yippiii! In emergenza che sono la fila 1ABC 16 e 17 Grazie per la vostra collaborazione Say something funny! Sembra delle forme in giro Allacciate la cinghia come dimostrato dagli assistenti di volo E stringetela fermamente intorno alla vita Computer portatili e dispositivi elettronici Possono essere utilizzati a bordo Solo dopo il decollo quando il segnale illuminoso delle cinture Sarà stato spetto Alla prossima E ragazzo ma un'altra cosa Ahahahah Ego Come andiamo veloci? Ah, siamo partiti! Siamo in alto, siamo inclinati. Va, l'amore. Ti senti inclinata? Mi sento molto inclinata, non mi senti inclinati. È fantastico. Bellissimo. È una delle cose più belle che abbiamo visto, dopo Halo. È la mia faccia. Gli aerei volano in alto. Gli aerei volano molto in alto. Un'immensa coltivazione di pecore. Che belle. Le nuvole sono direttamente più belle da sopra che da sotto. No, stiamo attrappando. Chissà se diventeremo amici. Ciao, suolo! Siamo scesi. Siamo scesi? Sì! Oh, peccato. Mi ricorda molto il GTA. Purtroppo. Ma che straccia?